Radio Più presenta Le parole della misericordia, un momento di meditazione in occasione dell'Anno Santo, a cura di Fabio Rosini. Abbondanza. In che modo il termine abbondanza è attinente alla misericordia? Beh, perché quando Dio si presenta al capitolo 34 del libro dell'Esodo a Mosè, proclamando il suo proprio nome, ha una serie di espressioni per se stesso e ce n'è una che ci colpisce e che viene ripetuta anche da San Paolo. Dio è ricco di misericordia. Il Papa Giovanni Paolo II ha scritto una meravigliosa enciclica conseguente, un sinodo sulla riconciliazione, e dives in misericordia, è ricco di misericordia. Dio è il ricco di misericordia. È la sua propria identità e la sua propria abbondanza. Abbondante in cosa? Noi possiamo essere ricchi di tante cose, oggetti, progetti, idee, cultura, fama. Dio è ricco di misericordia. Ed è interessante che la parola abbondanza poi, oltre a indicare una quantità, indica una condizione. La condizione che in ebraico non possiamo tradurre come semplice quantità notevole, ma viene tradotta con un termine che tutti conosciamo e che noi intendiamo in maniera leggermente diversa. Per dire abbondanza in ebraico bisogna usare il termine shalom. Shalom in ebraico non vuol dire pace in quanto assenza di tensioni, ma vuol dire proprio abbondanza, vuol dire benedizione, pienezza. Allora, l'abbondanza da parte di Dio è il suo traboccare nel suo amore verso di noi, e quando si volge verso di noi nell'amore, che è il suo modo di stare sempre davanti a noi, lui esercita la misericordia, che non è un dato occasionale ma costante del suo amore nei nostri confronti. Mentre da parte nostra corrisponde un'abbondanza che è una pienezza. Attenzione, perché il concetto di shalom non vuol dire assenza di guerra. Ci può essere la tensione, ci può essere anche il combattimento, ma nell'abbondanza. Vivere con l'esistenza basata sulla ricchezza di Dio, sulla inesauribile attitudine di dono, di perdono da parte del Signore nei nostri confronti. Vivere del suo perdono vuol dire stare nell'abbondanza. È quella la vera pace.